Questa è una giornata che non deve mai farci dimenticare ciò che è accaduto, e tutto ciò che viene messo in atto nel sistema dei trasporti deve sempre avere ben chiaro che al primo posto è la sicurezza e la sicurezza dei viaggiatori. Questo vale per i treni, vale per la strada, vale per tutto, e credo che abbiamo il dovere di fermarci e di fare memoria di quello che è accaduto affinché non si ripetano mai più tragedie come queste.